Benvenuti, io sono Andrea Vacchiano e sono una guida turistica, una guida ufficiale del Parco Nazionale del Pollino. Oggi ci troviamo in un luogo molto particolare, luogo in cui ha inizio la storia che sto per raccontarvi. Dobbiamo però andare indietro di circa 1000 anni e arrivare in un periodo storico molto particolare, periodo in cui dal nord Europa arrivò qui nel sud Italia la famiglia degli Altavilla, successivamente noti come i Normanni, che diedero inizio alla grande dinastia e uno dei primi regni importanti del sud Italia. Nel 1064 i Normanni, guidati da Roberto il Guiscardo, arrivano proprio qui a Castrovillari e cingono d'assedio la città. I castrovillaresi resistono per tempo, ma purtroppo a causa di mancanza di vettovagliamenti sono costretti ad arrendersi e qui i Normanni hanno vita facile e conquistano anche la cittadina di Castrovillari per poi continuare verso il sud della Calabria. I castrovillaresi però non vedranno mai di buon occhio i nuovi dominatori, anzi per più volte si ribelleranno. Almeno 2 sono le notizie che a noi sono giunte di rivolte dei castrovillaresi. E a questo punto il figlio di Roberto, Ruggero, nel 1090 decide di far costruire un castello sulla cima del colle che dominava il centro abitato di Castrovillari. Iniziano i lavori, ma mentre il giorno le mura venivano erette, la notte misteriosamente crollavano. Questo fenomeno non viene ben capito, ma Ruggero ordina che vengano approfondite le fondamenta e di conseguenza durante questa nuova fase un operaio, mentre era in scavo, con una picconata scopre quello che sarà l'effigie della Madonna con bambino. Grande sorpresa, grande stupore c'è tra tutti gli operai, tra tutti i castrovillaresi, tanto che vanno a contrastare la scelta di costruire un castello proprio su questo colle e a quel punto interverrà un altro importante personaggio che è il vescovo di Cassano, Monsignor Sasso, probabilmente anche di origine normanna, che medierà con Ruggero l'edificio che sarebbe dovuto nascere in questo punto e di conseguenza viene modificata la destinazione, non verrà più costruito quello che è il castello, ma si trasformerà nella chiesa, oggi ancora presente e santuario tra i più importanti dell'intero territorio, che prenderà proprio il nome dell'edificio iniziale. Infatti questo luogo è oggi conosciuto come il Colle di Santa Maria del Castello con l'omonimo santuario. Il castello viene così sostituito con la chiesa, oggi appunto santuario tra i più importanti. Forte la devozione dei castrovillaresi al santuario, anche perché la Madonna del Castello è la compatrona della cittadina. Il castello non viene realizzato e si sposta da tutt'altra parte, dove andremo tra poco. Ma c'è da dire una cosa importante: la realizzazione delle chiese da parte dei Normanni era un'altra strategia, diciamo voluta quasi per un accordo anche con il papato, per sostituire quello che era stato il rito bizantino che nel tempo si era affermato in Calabria, proprio perché questa zona era al confine fra quello che era stato il regno longobardo e quello che era appunto il regno bizantino, e quindi c'era in pieno atto, la sostituzione del rito bizantino con quello latino portato dai Normanni. Questo luogo rimarrà destinato soltanto alla chiesa, al santuario, che dominava il vecchio abitato, mentre il castello, come vi dicevo poco fa, verrà completamente spostato in un altro luogo. Andiamo a vedere. Ci troviamo invece dove ora sorge il castello che è chiamato Castello Aragonese. Dobbiamo quindi spostarci di diversi anni in avanti rispetto alla dinastia normanna, ma andiamo per gradi. Questa è una zona molto particolare perché è un colle che è di fronte al colle in cui eravamo poco fa, il colle di Santa Maria del Castello. Qui è chiamato Colle del Lauro, probabilmente per la presenza di un'antica chiesetta dedicata alla Madonna della Laura, ed è una zona molto importante perché dai Normanni in poi lo sviluppo cittadino arriverà in questa zona dove si realizzerà il nuovo abitato di Castrovillari, che è un po' un paradosso perché questo oggi è il centro storico di Castrovillari, ma il vero centro storico di Castrovillari era subito al di sotto del santuario della Madonna del Castello, dove ad oggi purtroppo sono rimasti soltanto pochi ruderi.
Quello che invece è l'attuale centro storico di Castrovillari si va a sviluppare proprio in questa zona, tant'è che oltre al castello aragonese alle mie spalle, poco distante da qui, ci sono altri due monumenti molto importanti: la chiesa basilica minore di San Giuliano e il protoconvento francescano, oltre che una più recente chiesa che è la chiesa della Trinità. Ci troviamo sempre nei pressi del castello aragonese, che nasce quindi in realtà molto dopo quella che è la volontà normanna. La data che vede la costruzione del castello è di fine 400, più precisamente 1480, e viene affidato l'incarico della progettazione del castello ad un importante architetto militare che lavorava alla corte d'Aragona, Francesco di Giorgio Martini. Lui strutturerà quello che è il progetto con una forma del castello a base trapezoidale, quasi in realtà rettangolare, di 49 x 38 metri, con la presenza di ponte levatoio e fossato, che vedremo meglio dopo, e 4 torri. Di queste 4 torri però 3 hanno forma cilindrica, mentre questa alle mie spalle è più particolare delle altre 3, perché ha il perimetro che non è di forma cilindrica, bensì poligonale. Questa sua particolarità fa pensare che in realtà la torre, con un primo edificio di difesa più grande, fosse di epoca antecedente, proprio quelle realizzate in epoca sveva da Federico II. Da qui si può andare direttamente alla diagonale opposta per andare a vedere poi quella che è la torre, che è il mastio del castello, che vedremo tra poco. Durante questo importante periodo storico non è soltanto qui a Castrovillari che verrà realizzato il castello aragonese, ma verranno costruiti anche in altre importanti località regionali. Tra queste ad esempio abbiamo Pizzo Calabro, oppure Amantea o Belvedere Marino. Cosa importante è che alla fine delle loro edificazioni, all'entrata di questi castelli, verrà posizionata una lapide a ricordare proprio questo evento. Importante è notare quelli che sono dei dettagli, soprattutto sulle incisioni della lapide che viene posta in questo ma anche in altri castelli. Oltre ai due putti e ai due fanciulli con in mezzo lo stemma degli Aragona, infatti al di sotto c'è l'incisione che ricorda il re Ferdinando d'Aragona nel 1480 che ha ordinato la costruzione del castello, ma è importante la dicitura al terzo rigo, ad continendos in fide cives, che vuol dire un po' per mantenere la fedeltà della popolazione, proprio perché questo castello in realtà viene realizzato non per un'effettiva difesa della cittadina, bensì per poter mantenere e sottolineare il potere regio alla popolazione che nel tempo si è mantenuta sempre un po' più ribelle rispetto ad altre località. E quindi questo segno andava ad aumentare un po' la forza del regno e ricordava ai cittadini castrovillaresi e anche a quelli del circondario la fine che avrebbero fatto in caso di ribellione, perché questo castello, più che una struttura difensiva vera e propria, diventerà una temibilissima prigione. E così quella che era una struttura difensiva si trasforma per il territorio e per Castrovillari in una temutissima prigione. Le sue celle andranno infatti ad accogliere nemici, ribelli e banditi, assolvendo a questo ruolo fino al 1995, data in cui la funzione di carcere sarà assegnata ad un'altra struttura, mentre questa sarà recuperata, diventando uno dei monumenti più importanti per Castrovillari e per il suo centro storico. La torre che però si vede in queste immagini ha una storia ancor più particolare. Durante l'occupazione francese di inizio Ottocento si inasprirà la lotta al brigantaggio e proprio qui verranno imprigionati diversi briganti, loro complici e presunti tali. Il loro carceriere, tal Francesco Minervini di Cassano, diventerà tristemente noto per approfittarsi degli stanziamenti economici destinati al mantenimento dei carcerati, che patiranno la fame e in tanti moriranno proprio dietro queste mura. Alcune testimonianze antiche raccontano addirittura di come corvi e cornacchie uscissero a pancia piena attraverso le finestre della torre dopo aver approfittato dei cadaveri al suo interno. Proprio questa serie di eventi garantirà alla torre il nome di Torre Infame, nome con cui i castrovillaresi ancora oggi si riferiscono ad essa.
Cesare Malpica, in uno dei suoi scritti, citerà questo luogo come il cimitero dei vivi. Una storia lunga e travagliata, quella del castello di Castrovillari, prima la modifica della sua iniziale struttura in santuario e poi, una volta terminato, il suo utilizzo come prigione. Tanto, però, c'è ancora da scoprire sulle sue vicende e su quelle di Castrovillari, ma vi aspetto qui per poter visitare insieme questi luoghi ricchi di storia. Al prossimo video su Posti e Pasti TV.